Ciao ragazzi, ed eccoci qua con questa settima parte del tutorial sulla potenza, nella fattispecie quella acustica. Ok, ricordo i quesiti posti all'inizio, le domande che ci siamo poste, quello che poi ricorrenti possiamo trovare tra appassionati, ovvero è meglio un altoparlante singolo o diversi di pari SD? E anche l'altra, se due altoparlanti, woofer nella fattispecie, hanno la medesima BD, che è il prodotto tra SD e X con lo spostamento, uno ha una maggiore SD e minore X affinché la BD resta costante, hanno una pari efficienza di redazione, cioè finché resta costante BD resta costante l'efficienza di redazione. Bene, per rispondere in modo diciamo più appropriato e ponderato a queste domande, a questi quesiti, dobbiamo fare riferimento alla resistenza acustica e alla reattanza acustica, e queste sono le formulette, ok, sia per quanto riguarda la resistenza per quanto riguarda la reattanza, che non svolgeremo ovviamente come mio solito. Non serve, voglio dire, la formula per spiegare e capire un fenomeno fisico, però per chi volesse insomma analizzare tale fenomeno con lo strumento matematico, ho elencato anche quali sono i fattori, gli elementi presenti in queste formulette, che poi sono sostanzialmente sempre gli stessi. Parliamo di acustica, non è che ce ne siano tantissimi. Sono ρ, che è la densità dell'aria, C la velocità del suono, A maiuscola che è l'area del pistone, cioè, ovvero la nostra SD, K che è l'unico parametro che ci interessa di tutto questo amparaggio, che poi vedremo. Ovviamente è un parametro adimensionale, non ha unità di misura, che mette sostanzialmente in relazione le dimensioni del nostro altoparlante, del pistone rigido, dell'area diciamo radiante, mettete come volete, con la lunghezza d'onda, ovvero con la frequenza. Appunto questo K è il numero d'onda dato da questa piccolissima formuletta 2 per πf su C, o direttamente omega su C. A minuscolo, che è il raggio del pistone, sempre riferito al nostro altoparlante, S è la funzione di Struve, J è la funzione di Bessel. Ora in basso vi ho messo anche, per chi volesse insomma svolgere il compilino, anche le efficienze di radiazione. Ma come dicevo, per capire cosa succede fisicamente quando un altoparlante in movimento impone il moto all'aria, ci basta, diciamo, ci è sufficiente trovare queste analogie in questo palloncino e in questa mano posta all'esterno dell'auto in movimento. Ora, quando noi, se avessimo questo palloncino riempito d'acqua, quindi avendo una data massa e anche una data elasticità, quindi massa data dall'acqua, elasticità data dal fatto della materia, del materiale a cui è composto il palloncino, che è una gomma, abbiamo un'elasticità e una massa. Se provassimo a spingere, ok, per spostare questo palloncino con il dito, nella fattispecie con la punta del dito, noteremo che in prima istanza il dito affonda nel palloncino, ma diciamo il palloncino non si sposta, ok? Solo quando incontrerà una data resistenza sufficiente inizierà a spostarsi. E questa è diciamo la prima osservazione. Possiamo anche notare che invece di farlo con un solo dito, lo provassimo a fare con 2 dita, 3, 4, 5 dita, con le nocche, con il pugno, con la mano, la palma della mano, noteremo che più aumenta la superficie che metteremo a contatto col palloncino, maggiore sarà la resistenza che incontreremo e minore sarà la deformazione, e quindi diciamo affonderà di meno il corpo che mettiamo a contatto col palloncino. E questa è la prima relazione che ne possiamo ricavare. Per l'altoparlante resta uguale. Questo fenomeno lo si può diciamo anche osservare meglio attraverso il cosiddetto effetto di bordo, ok, che mette in relazione
la circonferenza e l'area di una data superficie. Per capire meglio questo concetto, in questo caso ci è più utile la nostra signorina che sta insomma in viaggio con la mano posta fuori dal finestrino e dicevo con l'auto in movimento. Ci è noto a tutti quando abbiamo la nostra mano posta dal finestrino, se stringiamo, uniamo le dita, incontriamo maggiore, diciamo, resistenza nell'area, o meglio, l'area eserciterà una forza maggiore sulla nostra mano e quindi di conseguenza anche noi, diciamo, verso l'aria. Quando allarghiamo le dita, questa forza cade, diminuisce, ok? Quindi ci sarà meno resistenza. Proprio in questo esempio è evidente che la nostra mano non è che la sua superficie cambia, varia, a seconda se le dita sono unite o sono allargate, nel modo più assoluto. La superficie resta uguale, solo che l'area non è più continua se sono allargate ed è continua se sono strette. O meglio ancora, possiamo vedere anche dall'altro canto per quanto riguarda l'effetto di Bordo, che mette in relazione, come dicevo, la circonferenza con l'area. Quando sono allargate, il perimetro, in questo caso della nostra mano, è maggiore. Se la stringiamo, tutto questo, diciamo, questo bordo di queste dita all'interno scompare perché sono unite, e quindi maggiore la circonferenza, maggiore sarà l'effetto di bordo. L'effetto di bordo, come la continuità d'aria, stanno ad indicare una maggiore facilità che ha l'aria di fuga, avere una via di fuga rispetto allo spostamento. Più perimetro, più circonferenza, più bordo, più argine, mettete come la volete, ci sarà, e più l'area avrà, diciamo, sarà facilitata, avrà maggiore possibilità di fuggire allo spostamento. Tutto qua, né più né meno, ok? E questo, diciamo, non credo che si possa, diciamo, vedere il fenomeno in modo diverso. È sostanzialmente questo. E poi, voglio dire, i numeri questi ci dicono, ok? Qui vi ho mostrato anche con queste due immagini il rapporto che KA, appunto, che sta a indicare la relazione che c'è tra la frequenza e il diametro del nostro, diciamo, altoparlante D. Più è piccolo, come il nostro dito, ok? In qualche modo, analogamente, diciamo, la forza applicata esercita, diciamo, trasferisce comunque un'energia, ma questa sarà confinata localmente. Diversamente, quando invece il diametro è più grande, sempre in relazione alla frequenza, avremo uno spostamento maggiore, più utile, più efficace, ok? È proprio questo KA. In un certo qual modo possiamo anche dire che per avere un'efficienza maggiore di radiazione è fondamentale che il diametro, quindi D, non sia inferiore alla lunghezza d'onda della frequenza che sta generando, più precisamente lo 0,85. Questo perché in bassa frequenza, ok, la reattanza acustica diminuisce in modo proporzionale alla frequenza, mentre la resistenza acustica, ok, decresce col quadrato della frequenza. Di conseguenza, quando la frequenza diventa molto bassa, la componente reattiva, diciamo, dell'impedenza predomina su quella resistiva, e quindi di conseguenza l'efficienza di trasduzione, ok, questo trasporto tra meccanica e acustica cade. Difatti, voglio dire, ricordo sempre, l'efficienza di reazione è data da questo rapporto qua. Quando invece la resistenza è più elevata rispetto alla reattanza, maggiore sarà la percentuale di energia convertita tra movimento meccanico e acustico, ok? L'abbiamo visto col dito, no? È piccolo, noi applichiamo una data forza, abbiamo una deformazione, ma lo spostamento del palloncino
non è avvenuto in prima istanza. Solo quando abbiamo una maggiore resistenza otteniamo uno spostamento, e quindi per quanto riguarda l'altoparlante sull'aria abbiamo uno spostamento utile, quindi abbiamo pressione, che è l'unico, diciamo, fenomeno che interessa il nostro occhio, la pressione, ok? Né più e né meno. Possiamo anche, a maggior ragione, visto i dati, dire che il diametro dell'altoparlante nella fattispecie, e quindi il suo raggio ovviamente, influisce direttamente sul nostro Ka, che è quel prodotto che mette in relazione, come abbiamo detto, la superficie radiante con la lunghezza d'onda. Maggiore sarà ovviamente il diametro della nostra superficie radiante, del nostro altoparlante, maggiore sarà il rapporto della resistenza sulle reattanze, e quindi abbiamo maggiore efficienza, perché finché abbiamo una resistenza maggiore, e vi ricordo l'esperimento che abbiamo fatto col dito, più abbiamo resistenza, migliore sarà il trasferimento di energia, e quindi sarà più efficiente, ok? Trasferire in modo meccanico in pressione acustica. La reattanza a tutti gli effetti cos'è? È una perdita, l'abbiamo visto, è un'energia che è confinata, non è persa, l'energia non si può creare, non si può distruggere, può essere solo trasformata, quindi quell'energia è confinata in modo locale tra la superficie radiante e la massa d'aria che vuoi mettere in movimento. In questo caso sono penalizzati tutti i piccoli diametri in relazione sempre alla frequenza, ok? Che appunto questo fenomeno è più evidente, ok? Possiamo affermare in tutta tranquillità che quando questo Ka, questo parametro, assume un valore di 1 come minimo, effettivamente è la condizione minima necessaria, e lo possiamo ben vedere da questo grafico. Questa è la reattanza in funzione di Ka e questa è la resistenza, ok, acustica di radiazione. Questo è 0, questo è 1, sempre di Ka, qua stiamo grosso modo a 1, e vediamo che quando raggiunge un valore di 1, da quel momento in poi, aumentando Ka, la reattanza diminuisce e la resistenza aumenta, ok? Fino a raggiungere, diciamo, un plafond, l'optimum, quando K è pari e vicino a 3, precisamente 2,7, e queste sono le condizioni, ok, quando D, il diametro dell'altoparlante, è vicino allo 0,85 della lunghezza d'onda della frequenza che sta generando, ok? Ora, in virtù di quando ci siamo detti, potremmo anche tentare di rispondere a quei quesiti iniziali. È meglio un altoparlante singolo o diversi di pari SD? Per quello che abbiamo visto e analizzato, la risposta è meglio un solo altoparlante. Per la seconda, se due altoparlanti hanno il medesimo VD, che è il rapporto tra SD e X che è lo spostamento, ok? E uno ha un SD maggiore e un minore X, quindi spostamento affinché VD resti costante, è preferibile avere un altoparlante con maggiore SD e minore X, quindi minore esclusione, perché per quanto abbiamo visto e analizzato, la superficie radiante è, diciamo, è fondamentale affinché la resistenza resti più alto possibile, perché la resistenza è l'unico parametro che interessa l'efficienza di reazione. Maggiore la resistenza, maggiore sarà l'efficienza di reazione, ok? La reattanza deve essere più bassa possibile, Ka prossimo a 2, a 3, ok? Bene, spero di non aver commesso qualche errore, me lo segnalate eventualmente e correggiamo. Consiglio come sempre per chi fosse interessato a tali argomenti di iscriversi al canale, non vi costa assolutamente nulla, ovviamente fate cose che a me. Bene, se il video vi è piaciuto mettete un mi piace per darmene atto, e bene, nulla, come dicevo, mi fermo qua, ci sentiamo per la prossima, ciao!